Si gioca al meglio dei cinque gams Quattro Attenzione ai palli di chi Comunque veramente Lo ho detto prima perché lui gli chiama Giselle da zero La palla è sotto, cambio 1-0 La palla è sotto La destra 2-0 La sinistra 2-0 La sinistra 2-0 La sinistra 2-0 La palla è sotto 1-0 2-0 La sinistra 2-0 La sinistra 2-0 1-0 Camila, 4-2, ripeti il colpo per cortesia, 4-2, da sinistra 5-2. Palla buona, cambio, 3-5, no, a sinistra 4-5. Da destra, 5 palla, la palla è sotto, sinistra 6-5. Palla buona, solutuoso, da destra 7-5. Palla buona, la sinistra 8-5. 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 Palla buona, la sinistra 8-5.